L'Italia più bella è su Bell'Italia da 30 anni e per l'anniversario un grande numero da collezione Santa Maria Antiqua nel Foro Romano, i Liberty nel Villino Florio a Palermo, le montagne dell'Alto Adige, l'arte al centro del labirinto Un borgo segreto in Puglia, da Siena a Radicofani in Val d'Orcia, la natura delle Cinque Terre Uno spettacolo unico al mondo, solo su Bell'Italia, editoriale Giorgio